Al Museo Pietro Griffo di Agrigento si è svolto il Galà dei Bambini del Mondo, che ha avuto come momento principale la consegna per mano del sindaco Calogero Firetto del premio Claudio Criscenzo, il papà del festival venuto a mancare qualche anno fa. Vincitore del premio come ogni anno è il gruppo che riesce a trasmettere particolari emozioni nella rappresentazione dei propri costumi e usi popolari. E difatti ad aggiudicarsi il premio sono stati i bimbi della Germania, le cui coreografie danzate hanno riprodotto scene di vita quotidiana spettacolarizzate e giochi popolari. La serata è stata anche occasione per consegnare i premi di partecipazione a tutti i gruppi, nonché di un premio speciale previsto appositamente per il gruppo dell'Ucraina, proveniente da Leopoli, per la simpatia suscitata tra il pubblico. Infine, si è svolto un momento di sola musica da parte dei maestri Angelo Sanfilippo e Angelo Pullara, che con fisarmonica e chitarra hanno riprodotto il Tango de Claude, dedicato sempre a Claudio Criscenzo, per ricordare una delle passioni del cofondatore del festival e in onore della profonda amicizia che li univa. Il Festival del Bambini del Mondo terminerà quest'oggi dinanzi al Tempio della Concordia, con l'accensione del tripode dell'amicizia che vedrà il passaggio della fiaccola dai gruppi dei bambini ai gruppi degli adulti del Festival internazionale del folklore e a seguire il volo degli aquiloni.